Salute! A ci mannare, ricordi! Ma, ma... A ci mannare, ricordi! Ricordi, ricordi! Ah, Martina! Ma, che giorno posso ripetere la laga? Che ne dici? La laga del Belinda, ricordi! A mezz'io di... Ma, ma... Ma, ma... A mezz'io di... Ascanna... Merry Christmas! ... ... ... ... ... ... E' la ricorda! Delicca, delicca... Facciamo come un'altra cosa... Credi qua? No! Sì, aspetta, io! Sì, aspetta, io! Andate un bar! Alla macchina d'opero! Mamma di qua!